Amor, che al non amor perdoni, lascia le strade battute dal vento, guarda, con sfida i tempi moderni, ritrova l'onore da tempo spento, la passione sfrenata, dissoluta, mutala in altro modo da amare, che amplifichi la vita vissuta, non lasciare la forza del salvare. Vai per le strade percorse da gente, ricerca nei cuori imbalsamati l'amore fuggito, impenitente, sorvola le onde del mare, ascolta le voci incatenate, dona come solo tu sai donare. Grazie.